Giacomo Leopardi, per il giorno delle ceneri. Allorché sulla fronte la cennere mia sperse, la sacra man scoperse la mia fragilità. Mi ramento che presto questa mia spoglia frale, passibile e mortale, in cenere sarà. La formidabile voce, con nuova sì funesta, sento che in sen mi desta un gelido timor. E vo pensando intanto al misero mio stato del tempo che ho passato cadendo in ogni error. Se così brevi sono i dì del viver mio, né trattener possio di morte il fiero stral. No che aspettar non voglio che giunga all'improvviso, mi giova il grande avviso per cura del mio mal. Forse di questa notte io non vedrò l'aurora, di questo giorno ancora la notte io non vedrò. Mi stia dunque in pensiero, coda morire adesso, perché morendo spesso meglio morir saprò. Dal grave suo letargo si svegli l'alma e senta quel nome che spaventa e che mai fin non ha. Pensi a quel mal che teme e da quel ben che brama pensi che a sé la chiama la grande eternità. Dei tuoi maggiori affanni, se questi i giorni sono, sono giorni di perdono, amato Redentor. Abbraccio la tua croce e piango i falli miei. Pentirmi più vorrei. Accetta il mio dolore. Fa che di morte in braccio non cada impenitente. Ma che vi è più dolente, io spiri in seno a te. Fa che governi l'alma il santo tuo timore. E il tuo divino amore non parta mai da me.